Brrr, che freddo! Girati che mi devo cambiare il costume Esco? No, faccio subito Vieni? Eh sì, una parola adesso E pianta la deficiente, stai giù E i fussi come immobile dato il mortal sospiro Stette la spoglie in memore e orba di tanto spiro Così percosa Eh sì, qui ci facciamo notte E i fussi come immobile dato il mortal sospiro